no ho preso la plancia no vabbè no vabbè l'ho rifatto l'ho rifatto nuovamente l'ho rifatto nuovamente no give me the helicopter no vabbè ragazzi sono morto da che? non ho capito oddio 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 ho preso il pilota dell'elicottero figo la vedo di tardola oh porca p***a ma sei un minchione vabbè fanculo neanche quando ci porta sfiga a lui fai lo stronzo sbio sì io qua cosa dovrei fare secondo te c'è un Acey23 con un redotto attraverso lanciò giù vado un c***o trollato easy no forse c'è ancora qualcuno sai Sì, sì, qua sopra, qua sopra c'è qualcuno qua Uuuuh, baby, baby Quaggia, I kill The camper is here Eccolo, l'hai visto? Bravo che l'hai visto Vai, Ghosty Aspetta, Ghosty, bevete un attimo Non so, no, granata, no, RPG Ma fa il culo Dai, ragazzi Dai, palle Ragazzi, non si può ribaltare, per favore Non ascoltarlo, biazza, infatti cazzo tu hai fatto la gara Arachiri Porca Non l'ho appena detto Buongiorno Marco, giochiamocela realmente Beh, però Kitchen, Cristo Dio, ti fai mettere sotto pressione troppo, cazzo da lui E' questa ragazzi, la gufata Bad company, Italy Porta a casa, un'altra vittima Ho glitchato dietro il appartamento del corpo Signori E poi mi dite che non sono il god sniper in the world Eccoli qua, dove stanno Non ci credo l'ho riusciato Eccolo Eccolo Le trebo Oh, fed Bastardo No, non l'ho presa Mi stava ciucciando Bravo, stai bravo Bravo Fa la macchina, va avanti Investimento stradale Oh, ma figa, ma siamo più forti Siamo più bravi dei piloti reali, cazzo Ormai, cioè, meno penalità di loro, cazzo Mi fate la bocca, cazzo Ecco Ecco, hai parlato Ma dai, ma che penalità è sta qui, ma avete visto? E se siete un minimo e capace di... Helicottero, merda Ho tirato una craniata all'albero, io ho tirato Cioè Ragazzi, io sono morto sgiantandomi di faccia Sto helicottero di merda Oddio, l'ho ucciso Oddio No, l'helicottero No Ho ucciso il pilota Ho ucciso il pilota dentro L'helicottero mi ha schiacciato il veicolo Ma dai, ma dai Una kill Difibrillatore Sento, pensaci tu Eh, non ho più batteria, non ho più un cazzo Do solo del resto Porca Che bastardo T'ho detto che lui passa Dai, per te merda Ma, carro, si ferma in attimo Ok, ciao Trollato Easy Un'ora di inseguimento al carro, però è funzionato, no? Preso Guarda, guarda quanto che stiamo giocando Ci siamo anche accorti Cule di merda Preso Preso Io ho ancora più il pilottino avanti Pezzo di merda Oh, via l'auro Oh, Pikachu Pikachu Ah, carro suè, eh Beccati sto cazzo, Pikachu Ho preso Ho il volo in testa mentre ero in macchina Grandissimo È bastardo Ma, no, vabbè No, vabbè Qua, minchia, ti ho fatto un quick Non puoi capire che quick Qua, veramente, devi disinstallare Dude, behind you, behind you, dude Behind you, behind you, dude liness Coi Funny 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 Sorry dude, è mio lavoro Wait, what's funny, guava Eh, gg me, gg Dovremmo usare il kit médico, sai? Attraverso la pomogina Oh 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 Stai in un altro lavoro What? What? Madonna ragazzi L'ediotria che sto perdendo L'ediotria che perdo quando sparo L'ediotria che perdo ragazzi Cioè vai in retromarcia Sta camminando in retromarcia È un fenomeno È un fenomeno Non c'è più l'elmettino 425 metri di headshot L'ediotria che perdo